Volevo fare il boss in strada coi miei frà, mannaggia la ma... If you like me the video you will love me the life Link in the description below Siamo tornati, perfetto Oh c'è Vic Se tu dall'alto piano guardi Vic Ti accorgi che è una dolla pure qui Ho detto dolla invece di donna Ma tanto Vic è bella e già lo sa Do cazzo stai? Devo smettere di cantare questa canzone Oh mio dio ce l'ho in testa, non me la tolgo Cosa dovevamo fare? Non mi ricordo l'ultima volta avevamo detto di fare qualcosa Vogliamo ricercare il nuovo trichieco? Sono stato privato del mio trichieco Sono stato privato del mio trichieco Per forza sono stato privatamente privato del mio trichieco trichecoso Secondo voi, voi osso Vi sembra una cosa normale e normalosa? Fate aiutare dalla mamma No basta Dopo rompiamo il cazzo Vic Ogni volta le chiediamo di fare qualcosa insieme Poi c'è i suoi... Cosa cazzo è stato? Cosa cazzo... C'ha le sue problemi ma... Cioè non problematico, oddio Coglione Dacciami un'altra volta e ti spacco di bocca Bra io vado dritto di qua Comunque ragazzi mi raccomando Vi ricordo a tutti quanti che è stato impiantato un meccanismo che tra poco vi ammazza E l'unico modo che avete per sopravvivere è fare la sabbettina al muso Quindi non volevo dirvelo adesso in questa maniera È stato messo dentro di voi un cipettino Esatto, esatto E il problema qual è? Il problema è che a chi non vuole morire io l'ho impostato sulla morte E a chi vuole morire io l'ho impostato sulla vita eterna Quindi se tu dicevi ah che bello finalmente posso morire mi dispiace L'ho messo sulla vita eterna E tu pensavi che io non conoscevo i miei polli Ed è collegato il cervello? Allora, paura di non riuscire a trovare un altro trikeco oggi L'ultima volta c'è andata troppo bene onesto Ragazzi ma scusate una cosa Mi vien da dire una roba Ma non, poi io sono abbastanza forte per entrare lì dentro però Mi vien da dire, no? Eh, con la spada che tengo mezzo che sono abbastanza forte Vogliamo provare ad entrare Guarda, prima di tutto vediamo in quanto ammazziamo questi qua Ok Minchia, vecchio, lo one bomb Queste sono tutte vuote? Ma tutte quante? Ma è normale che siano vuote o? Cosa ha fatto Vic? Avevi schierati Che ha fatto? No, non dovevo! Che ho fatto? Che ho fatto? No, non dovevo! No! L'ho libero e basta? L'ho libero e basta? L'ho libero e basta? Ciao! Voi fate quello che dovete Io non so chi cazzo siete voi Tu sei buono Siete buono Boh, vai fuori Gigio, vai fuori Ciao ragazzi, potete andare fuori Non so chi siete Ho un guinzaglio, no, non ce l'ho Fatico, sono dentro un... Come si chiama questa cosa? Dai, è un pezzo di patata Ti ho dato una patatina Tieni la patata anche te Pigliatevi le patate E ora che hanno le patate? Ora mi seguono sempre? No, vabbè Seguimi anche te Patatatevi con me Ciao belli, ciao Figlio di puttana Bella Dai, li sopra piccoli nani bastardi Buongiorno a questo giorno che ti... Oh io... Ahia Ma mi ha fatto malissimo Ma ha fatto un male del Dio Ti cecchino in faccia, brutto coglio Bam! Bro, I'm fucking checking Che-chin-ta-no! E poi ti vengo a riempire di botte Coglione Marameo Cucu I'm just fuck you Bam! Bam! I'm so happy club alone If you feel like a roozy star Vale, ti rendi conto Io, il trichecco e il totem Cosa succede... Cosa sarebbe successo in questo mondo? Ma a te mi vuoi sfidare Ma che cazzo? Ma non hai sentito i tuoi amichetti dire Ui, ma no Ce ne sta Uno incazzate a me Ma io Ma non l'hai sentito? Unso Enzo Enzo Unso Ma che fa? Ma che mi conveni? Minchia Ma il nome Mi sentono da totale Il patto di Minecraft Arosta Arosta E cecchino E cecchino Assurdo Fra me e le librerie Fanno impattire Io credo Te lo dico Sia forse il blocco Più bello di Minecraft La libreria La zona librerie E enchanting E la cosa più bella Secondo me Su Minecraft Oh, fra me Vuoi cecchino? Bam Assurdo Ciao Pazzagino Ciao Secondo me è vecchio Abbiamo fatto tutto Brother Qualcuno che mi lancia Un trichecco? Vada Non ci sono Nessuno che mi vuole picchiare Con un trichecco Tra uno fu far in acqua Sì sono quegli schedrini Perché c'è solamente lui Non ci sono gli altri? Oddio Vecchio What? Amore mio Ma quanto sei bello Che mi sei Qua l'acqua è un primo più alta Che se non erro c'è l'oceano Scusate qua io li posso Lo posso trovare Il trichecoide Porca boia ragazzi Niente Niente Ma scusatemi Possono rispawnare? Raga? L'ha fatto già anche quello? One eternity later Vic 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 Tu non puoi capire Cos'è successo Ti sento particolarmente provata Mi hai preso la mia Ender chest Ti devo far vedere Aspetta Antony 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 E lui Di giù Due robe nella cesta Va bene? Sì Metti via tutto quello che devi mettere Guarda vieni qui Vieni qui Dammi la mano Vic A fare E' andato a posto? Fì ma quanti libri hai preso Un secondo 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 Dove li metto? Boh non lo so dove possiamo mettere Ho un sacco di cosette Ci sono diamanti qua dentro Dove? Li metto qua Li metto adesso insieme agli smeraldi Come che brutto l'alai Ma tu non capisci niente Che brutto cosa? Eh scrivono che è brutto l'alai Che è quello che hai preso Ma che cazzo vuole? Ma che ammazza di botte Vic? Ma tienimi le lontane Eh sì Hai messo via tutto? No Eh metti via tutto e andiamo Ma come? Ma mi stai facendo paura? Eh tu metti via quello che non ti serve e andiamo Ma veramente? Vic Che cos'hai combinato? Io non ho fatto niente Beh ma tutti a scrivere muso Mammi Vic ha bisogno di una mano Mammi Ricordi Ma sarà bella la grandine vaccinata Sì sì Infatti me la sono cavata Puttosto vera però Ci devo far vedere Non dobbiamo combattere Ti solo faccio vedere cosa è successo Ah non dobbiamo combattere Allora ci Andiamo Ma in realtà forse sì Cioè non lo so Io non ce la faccio però Dovevo andare giù Ah qua è ancora rotto Allora non c'è più Ma Era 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 Sponato Un muore Un po' dentro Vic No Vic non ti credo Ma a me sei fuori di testa Non mi sono so Vai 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 Vic Fonzi E io che ho bevuto anche il secondo caffè Veramente raga Vic mi sa che quello lì non era caffè Te lo dico io No È bevuto di qualcosa molto più forte Questo non riusciamo a farlo fuori vero Mi sa di no Impossibile Allora io non ho altri che qua Allora no non ce la facciamo Inoltre Adesso vieni qua Oh manco la mia ragione Che io stasera No no nel senso Vieni qua se Gentilmente puoi Eh io stasera mi sono farmato un po' di livelli che avevo bisogno no Ma Eh non so perché è diventato difficile farmare in questo server No Vic Cos'è questo No Vic No No Vic Cos'è questo rumore Dai vai c'è il totem vai Vedi Ma che cos'è sta Roma Ma che cos'è Il panadero con il pan Il panadero con il pan È un macello È un macello Via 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 Ok Vuoi sapere una cosa mentre stavo farmando Vuoi vedere che cosa mi ha droppato Mi ha droppato Questi due picconi Vabbè che non so niente di che però Chi te l'ha droppati? Praticamente io mentre stavo farmando apparivano i blocchi che fanno spawnare il warden E io distruggevo quei blocchi E quando distruggevo i blocchi Mi usciva, mi droppava roba Quindi mi ha droppato anche due picconi E quindi Non possiamo più farmare No È finito Ma Rage non era? Mi sa che Rage è spawnato di sotto No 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 Vick c'è andrà di sotto Ma no non è sotto Yo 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 I'm here You are there Yes boy Dove è qui? Si è nato di sotto? Vai vedi carello No no tranquillo sento i suoni Ti preoccupa Praticamente è un warden non si sa perché E anche da Gianco L'hai messo tu? Non l'ho messo io L'hai messo tu? Vabbè l'ho messo io L'ho messo io Eh no l'ho messo io E già bisogna litigare con Rage E già oggi tocca litigare con Rage Esattamente alla farm raga Eh lo so Stavo farmando Lascialo livellare Scusa Hai la mia spada quella bella? Si Proviamo vecchi di te Hai un totem? No Ma perché stai usando un totem? Non è il tuo Brutto coglione Ne ho trovati quattro Ma fotti di coglionoide Beh ti ammazzo adesso io direttamente Aspetta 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 Figlio di puttana Fig Fig Aspetta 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 Ok è qua dentro Ho toccato il gioco qui sotto E tipo Non è sponodono Eh vecchio We are Vai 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 Pull up No Ma hai tolto l'hack Ma hai tolto l'hack Mamma mia che male In teoria Siamo nella spada Ma hai tolto l'hack Ma hai Ma hai Ma hai tolto l'hack Ma hai tolto l'hack Ma hai tolto l'hack Ma hai tolto l'hack Dai Voi Ma hai tolto l'hack No it's not Pens No it's not è davvero Cazzo c'è una quest' Ok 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 Ma scusa ma si ritira non muore Credo sia andato via però E quel mob lì Sono i mob l'ho visto anche prima I mob che hanno un'area intorno Spawnano capito questo pezzo di warden E solitamente non c'è quello che lo fa nascere Baby you give me ice and fire You're giving me wind and rain You're some kind of butterfly Baby you give me fear light up You're some kind of butterfly You're some kind of butterfly